Per sgranchire le gambe al vostro ghost Per sgranchire le gambe Leggarmi La mia torretta è la più della sua Caricata di più ieri Eh minchia adesso che cazzo è La torretta dell'iFull O della Samsung Certo No appena comprata la batteria È abbastanza nuova Facciamo il sole Facciamo come al solito Sparo dieci colpi e poi vai tu No cani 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 Aiutami Niente dieci colpi Niente dieci colpi Esatto dammi una mano Dammi una mano Cane cane Fortis No son fortis Sti cani di merda Già colpi di due centimetri Colpi ce la puoi farci No cani di merda Cazzo andrò aspetta Chiamavelo C'è un'altra di supporto Minchia cani di merda Ogni volta C'è ma tu stai scherzando I cani son veramente Eh ma che cazzo Non mi augurovo Cioè non pensavo adesso Cane di merda Una volta l'ho chiamato E' morto subito Sono morto pure io Ma è già morto anche lui adesso Sì No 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 Dove è morto E' morto Non lo vado neanche Si lo vedi che è qui Guarda Che cazzo Faccia di merda Il mio ha resistito Ha resistito molto di più Il tuo è una seghina È resistito di più della tua Guarda Non uscire Non uscire Che volte ci sono Aiutami Aiutami nel caso Ce ne fosse bisogno Aspetta Sparco un po' di colpi Aiutami André Ho sempre qui per te Lu Ok ci sono anche rifornimenti Un po' di perca magari Ma che cazzo ha adesso Munizioni Mi servono le munizioni Vai prendile Vai Prendi scudo blindato Lu Eh vabbè scudo blindato io E l'altro reflex Ti prendi tu reflex Sì sì Vai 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 Si prende concentrazione La prendola La prendi tu Eh aspetta Fai la prendola a me dai Ah certo Eh insomma prendi la tua come vuoi La tua scelta Ah prendi la prendi la prendi Ma non cambia niente lo sai Tanto mori comunque Esatto Moriremo sempre Eh aspetta No perché se no ci ripenso capito Fai bene l'altro mind No dai Non ce la farai mind Non ce la farai mind No cazzo non ce l'ho fatta Fan culo Ok ci siamo dai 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 Oh reflex Cento volte meglio Non puoi capire C'è meglio di concentrazione Non due cucine a punto No via da qua Chiamo online Fai usare Usare l'MS Prima fai spodere l'MS Eh L'MS Bam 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 Sì L'ultima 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 Vai tranquilla Vai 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 Ma non fa uno scudo Che non sa se entrare Non lo so Oh Oh Mi devi sdraiaare Per uccidere Lo scudo No non ci credo Per poi è andato distrutto Quello l'ultima Te l'immagine Te l'immagine Mi compaiono I juggernaut Tipo Tipo Mv3 Mv2 Eh Siamo morti Eh Mica Erano veramente forti Quelli Cazzo Questo prende il sole Questo prende il sole Guarda Dove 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 Però lo vedi Come è nero Si abbronza ancora un po' Ed è fatta Entra dentro il suo corpo Minchia è vuoto ragazzi Dentro non c'è niente A sto stronzo Vamos Eh Già mi sparano da lì Ma come hanno fatto a vedere Oh che cazzo Non è so Minchia Questi sono cattivi Se è un ciccione Vabbè È un round È un round Si può aspettare un round difficile Ma bacia la facciamo Vai tranquillo Minchia è pieno fuori Aspetta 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 Uh C'è il rischio eh Guarda tutte queste stelline Che le prendi Chi le prende? Ah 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 E chi vuole che le prenda Se non io Cioè io rischio di morire Per andare a prendere Le posizioni Per rientrarti Prendi due stelline Certo Perché ti voglio bene Certo no? C'è trazione andata Dovevo prendere BAM Vai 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 Lo scudo sta scappando Vai grande 33 Trentini Faccia aggressiva Ti sei svegliato male oggi Eh si Ho gli occhi un po' rossi Cazzo Ho fatto after ieri Per la vittoria ovviamente È il Cile Così impara la Spagna Fuori dai coglioni Spagna Spagna Vai Uccidere i nemici Con un colpo alla testa Abbiamo la minigun Vediamo alla testa Ok ok Vai tu o vado io No Cani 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 Guardali Guardali Andrea entra entra Prendi prendi Grande Dobbiamo metterci qui dentro Scudo scudo Oh e muori Ucciso Anche a costo No Andrea è pieno Mamma mia Troppi cani Ancora Eh l'FTS ci serve con i cani Sì infatti Infatti sto andando l'MTS Quella credi Eh stavo usando l'FP7 Grande Vai grande Scusa Scusa Non serve a te Te ne hai preso No serve a te Io cambio il chainsaw Dai cambialo Vediamo se ci sta No no niente Prenditi le munizie Dai munizioni Cambia l'altro Prenditi A meno serve No ce l'ho Ce l'ho Ah prenditi le munizioni Allora prenditi le munizioni Parto Cani di merda Cazzo Questa volta non ci hanno inculato Minchia Menomai ragazzi Anche perché senza mini Se morivamo entrando Non ci spiegare Dobbiamo ancora il picchietto In questa stanzetta Lo facciamo coperti Sento Andre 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 Dai tua mano Aiutami Vai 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 A posto Devi spostarti subito Quando ci stanno I doni Con lo scudo Perché sono ti bloccano Eh lo so Mi ha bloccato Mi stavo spostando Mi ha bloccato Un pilastro Comunque Teniamone uno in vita Andre Teniamone uno in vita Che devo fermare il video Ora Devo bloccarlo un attimo Fermo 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 Scusate Se c'è l'ultimo Se c'è l'ultimo No ci sta l'ultimo Ecco l'ecco l'ecco Portalo via Portalo via Portalo via Ah ragazzi Io interrompo qui un attimo Così ci fermiamo Prendiamo una pausa In due secondi Eh Vabbè ragazzi Blocchiamo Quindi da cura non è tutto Spero che il video vi sia piaciuto Ci vediamo alla prossima puntata Come al solito Vi invito a iscrivervi Commentare Mettere mi piace Se ovviamente l'avete apprezzato Se apprezzate questa saga Ragazzi Ditemelo pure Ne continuare a fare Perché mi fa veramente piacere O magari se vi piace Extinction La rifaccio ancora Con la nuova map ovviamente E noi ci vediamo Alla prossima Quindi Bella raga Alla prossima Alla prossima Alla prossima